Ciao a tutti, oggi è il 28 aprile 2023 e in Sardegna è festa, Sadiessa Sardegna. Vedete che meraviglia? Panorama che ho alle mie spalle. Ora vi voglio raccontare un altro dettaglio particolare e naturalmente vi devo portare indietro nel tempo. Venite con me? Aiù! Vedete che bello? Questo è uno degli 8000 nuraghi censiti disseminati in tutta l'isola. Questo in parte è sotterrato, si vede soltanto la sommità. Uno dei simboli della nostra isola, ma non certo l'unico. Ed infatti, essendo oggi Sadiessa Sardegna, è di un'altra caratteristica che ci distingue, che vi voglio parlare. Ad esempio, noi abbiamo un inno che è conosciuto da tutti qui in Sardegna, interpretato dai più grandi artisti e anche da quelli meno noti. Subatriutu sardu a sos feudatarios, meglio conosciuto come procurare e moderare. Questo è un canto antifeudale, è un testo antifeudale, scritto da Francesco Ignazio Mannu, ozzirese, magistrato del Regno di Sardegna per l'appunto. Di questo bellissimo testo che vi invito ad ascoltare per chi non lo conoscesse, a leggere la traduzione perché è molto interessante. Di questo testo voglio concentrarmi negli ultimi versi che dicono: «Quando si tiene su bentu è prezioso bentulare». Al mio paese, Sterzili, si dice: «Tocca dai spallari quando dirà ventu». Quando si leva il vento è bene trebbiare. Ma da dove si origina questo detto, questa frase e che significato ha? Perché è così importante? Ora ve lo racconto. Sicuramente tutti avrete sentito qualche volta nella vostra vita carpe diem, acchiappa il giorno, cogli l'attimo. Tutti hanno lo stesso significato, e cioè quello di cogliere l'occasione che si presenta. Quindi sfruttare il momento, se un momento propizio va sfruttato al meglio. Ma da dove si origina? Ora ve lo racconto. Sicuramente tutti avrete sentito qualche volta nella vostra vita carpe diem, acchiappa il giorno, cogli l'attimo. Tutti hanno lo stesso significato, e cioè quello di cogliere l'occasione che si presenta. Quindi sfruttare il momento, se un momento propizio va sfruttato al meglio. Ma da dove si origina? Beh, mio nonno paterno, nonno Boi, era un agricoltore e ci raccontava sempre le storie della sua vita, dal Piave ai suoi terreni, e questo detto deriva proprio dall'arte contadina. Mentre oggi, quando si coltiva il grano ed è pronto a essere raccolto, passa la mietitrebbia, lo miete e lo trebbia in un'unica operazione semplicissima, fa tutto la macchina. Fino a 50-60 anni fa, perlomeno ad Esterzili, questo non era possibile, non sarebbe stato possibile neanche oggi in tanti terreni, perché comunque scoscesi e quindi non raggiungibili da mezzi così importanti. Tutte queste operazioni venivano praticate a mano, e quindi prima con la falce si tagliavano le spighe, si preparavano i covoni, si caricavano sul carro e poi si portavano nell'aia, che noi a Esterzili chiamiamo orgiolasa. C'erano dei luoghi precisi dove realizzare a cui dedicare questi spazi, ed erano dei luoghi molto ventosi. Al centro dell'aia c'era una pietra, una grande pietra a cui veniva legato il bue o il giogo dei buoi. I buoi camminavano sopra le spighe e con gli zoccoli separavano il chicco del grano dalla spiga e da tutta la paglia. I contadini con i forconi su Trebussu spostavano, toglievano il grosso della paglia, poi però rimanevano tutte le pagliuzze, e quelle come si potevano separare? È mica semplice separare il grano da tutto questo insieme di piccoli corpi. Bene, i contadini sono sempre state persone molto intelligenti e quindi ci pensava il vento. Praticavano questa operazione nelle giornate ventose. Da qui il detto: tocca dai spallai quando dirà vento. Quindi bisogna cogliere l'occasione, sempre.
E vi è piaciuta la mia storia? Vi saluto e vi ringrazio per aver guardato il video. Ciao, a presto e ancora buona festa a tutti!